bella raga è iniziato il nostro secondo giorno è lei siamo in rodeo drive la zona dello shopping andremo a scegliere qualcosa allo slime fest vogliamo essere dei super fighe veniti con noi bella è il mio skateboard ridammelo che finisci dentro una iguola hai visto che non ci ho messo tanto proprio come ti avevo detto hai visto non mi sono distratto o forse solo per un momento e accelero dentro il tuo cuore anche senza chiamarti amore le scarpe le avevo per tutti i concerto le forme probabilmente le userò anche per la zona in festa maglia semplice ci sta sotto questa giacca spaziale mi metterò sabato ma qui siamo troppo sobri ci vuole un po' di zarranza mi piace però devi far la posa con la bocca alla derek zoolander vai ragazzi è lui è lui mi ruba i vestiti avevo preso una giacca tutta elegante con le paillette e poi lui fa ah l'hai lasciata a casa la prendo io tu l'hai presa senza ascoltare nessun parere e hai detto tu l'hai lasciata a casa ne ho approfittata piuttosto che non se la mettesse nessuno mi ruba i vestiti seguendo il vento perché non c'è un giorno migliore e allora cosa hai preso? te lo faccio vedere dopo me lo dirupio sono approvato mi piace con la giacca di pelle non si sbaglia mai poi un po' borchiata un po' punk l'ama beh è lì mi amo troppo forte fa così tanto forte un panorama pazzesco e fede sul cellulare tutto il tempo bravo è io adesso sempre attaccato in soldi bravo un applauso ragazzi campiono Grazie a tutti